Colto sul fatto, le telecamere, o meglio i dispositivi di videosorveglianza del Corpo Forestale dello Stato sono riusciti ad individuare il responsabile di 2 incendi avvenuti l'8 e 9 agosto. Nel secondo caso è stato visto transitare con l'auto pochi minuti prima. In altrettante località dei Colli Euganei interessati quest'anno da una decina di episodi. È un uomo di 38 anni, incensurato, padre di 2 figli e dipendente del Centro Veneto Servizi, che appiccava il fuoco a biomassa, cioè vegetazione, resa particolarmente secca dal clima torrido di quest'estate. A carico dell'interessato l'accusa di incendio boschivo con l'aggravante di avere preso di mira un sito di grande interesse ecologico inserito nel circuito Rete Natura 2000. Rischia una reclusione da 5 a 10 anni. Determinanti 2 aspetti nell'attività del Corpo Forestale: la presenza nel territorio e l'impiego di sofisticate tecnologie. La presenza al territorio, perché questa indagine devo dire che è stata molto importante, la presenza del Corpo Forestale, del Comando Stazione di Montegrotto, che proprio per questa capacità, questa conoscenza che ha capillare del territorio e l'azione di prevenzione che quotidianamente fa, contro gli incendi, ha permesso di individuare anche dove collocare queste apparecchiature di videosorveglianza, quindi sicuramente è un elemento fondamentale l'azione del comando stazione. Le tecnologie stanno aiutando moltissimo adesso, perché anche dopo un incendio tutta l'area viene perimetrata, e con questo metodo delle evidenze geometriche si riesce a fare un percorso a ritroso, quindi si riesce a ritrovare da dove è stato appiccato l'incendio. Questo ci permette di poi risalire alle cause e dalle cause poi sviluppare le successive indagini e quindi trovare eventualmente anche i colpevoli.